Allora, sottosegretario Zanetti, questo appoggio ad Alessandra Moretti, che cosa vi accomuna nel programma? Nel programma noi abbiamo posto l'accento soprattutto sui temi legati alla razionalizzazione delle partecipate, che per noi sono un tema molto importante a livello nazionale e anche in Veneto c'è molto da fare. C'è il tema dell'aiuto alle imprese, c'è il tema anche di una maggiore concorrenza in una regione che in questi anni ha conosciuto sempre più la pratica degli affidamenti diretti, mentre è ora di tornare a fare gare come regola e affidamenti diretti solo come eccezione. Senta, un tema nazionale, quello delle pensioni, la restituzione dell'indicizzazione, qual è la sua posizione? La mia posizione, che è quella di Scelta Civica, è molto chiara. In un contesto in cui per rendere sostenibile il sistema pensionistico si sono chiesti grandi sacrifici ai pensionati di domani, cioè ai giovani di oggi che non avranno un regime retributivo ma avranno un regime contributivo molto meno generoso, in cui si sono chiesti sacrifici anche ai quasi pensionati che proprio addirittura d'arrivo si sono visti spostare l'asticella, è semplicemente impensabile ritenere che per i già pensionati non ci debba essere alcun tipo di contributo anche per coloro i quali se lo possono permettere, data l'entità rilevante degli assegni pensionistici oppure data l'esiguità dei contributi versati. È proprio creando un presupposto per cui sembra che per alcuni ci sono solo sacrifici acquisiti e per altri solo diritti acquisiti che si costruisce il conflitto generazionale. Come pensate di muovervi? Ci muoveremo andando a individuare una gradualità che sia ovviamente diversa da quella della legge Fornero che la Corte Costituzionale ha bocciato e la sentenza va rispettata, ma ripristinando comunque una gradualità meno stringente che consenta al tempo stesso di rispettare anche l'equità intergenerazionale.